Bella vecchi dramani, bentornati qui sul canale Grananas Siamo tornati con un nuovo episodio di Pokémon Marron Merda Ma prima dell'iniziale volevo dire che C'è l'offerta di un euro di una Coca-Cola e una Coca-Cola I love it Prefiasco su Allora Vai Siamo qui, è vero, dovevamo fare la palestra Supra Destra Ammazza che sei maria di subito Prego eh Tanti bolletti Ecco sempre l'amica di Harry Potter Chi è? Quella delle scuole Ah Giusto Ilota Allora sì sì, tanto già cosa abbiamo sentito prima Taglie con la battaglia, oggi si vince la medaglia Mo sento Partimo un po' bene Ecco quello quelli sportini Ilota da, vi manda Daffy Duck Le ho 17 Daffy Duck muore proprio male, muore male Perché? Io mando dentro Coccia no Dread Ah Dread No, ma Dread non c'è un cazzo No, Frax non c'è un cazzo Come così Coglione Ah, coglione Coglione ma bollaraggio Bollaraggio Pam Non gli fa un cazzo Vero? Perché ha acqua da affidare? Usa super pozione Stiamo da capo a 12 Coglioni Dai, ma dovrebbero essere vietate queste cose Eh, che ti devo fa? Come dovrebbero essere vietate caramelle Bug, bug, è un brutto bug Vai, vai, vai Questa è fatta Questa è fatta Stiamo a posto Ciao da affidac Manca il secondo Il secondo tu cazzi amari Ciao da affidac Il secondo tu cazzi Io c'ho un rotto qua Baccato a me Stiamo a posto Electra buzz Che come ti hanno fatto notare È il buzz quello decolorato Quello fa tanto Ovviamente non devi mettere lui Perché è d'acqua Sti cazzi Tanto muore comunque Faccio azione No, non gli fai un cazzo No, gli faccio azione Mi faccio invece Ma che stai a dire Ma che stai a dire Guarda Non togli un cazzo Accene proprio di suo Vai Hai visto? Mamma mia Hai visto? Ho pezzi di aree qua eh Mazza Un brutto colpo calcola Se c'è il brutto colpo Stiamo Stiamo a cavallo Bah Dai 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 Ti ammazza Dai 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 Fallisce Mo sento Mo sento che fallisce Super pozione Quindi c'hai due attacchi di fila Davvero? Usa questo Rega mi dispiace Ma il suono della barra spazzatrice Non possiamo fare altrimenti È questo Ha una tastiera di merda lui Ammazzi Mori No Che è sta cosa? No come ha fatto? Perché? No E quindi mandiamo Klaus Klaus è super attento Attenzione Goku Eccolo Incredibile Rotolamento Rotolamento Si Rotolamento Eh però Rotolamento Botta Eh lo fa che non abbiamo Si è infatti Dai che more l'Ectra Abbazzo Lo sento Non dovrebbe toglierti No Eh che cazzo Non dovrebbe toglierti No No siamo un po' riparalizzati Forse muore Che cazzo devo fare? Muore Morta Non sai che li sai che li perdiamo un'altra volta? No No cazzo Che faccio? Morso Si è morto Si oddio ti prego non dimmi che non moro Guarda ti è morto Si è morto proprio Finita? No Ancora no C'è Frax Allora di Dredd abbiamo capito che è proprio inutile al massimo Gli ha un fan cazzo Anche Trax Perché guarda Confusione Se dovrebbe capire da solo Vene in polvere Vai con vene in polvere Tanto vai con vene in polvere Perché Muore No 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 Non gli fa un cazzo Perché è coregottolo Ma che cazzo dici? Questa è per i cazzati tu che hai dovuto fare azione a l'Ectra Bazz Vabbè ciao Non è perfetto Oddio Oddio Che cazzo È già tanto È proprio la velli Oh Oh zitto Eh è doppio calcio Per forza due Guarda Mamma mia È una svolta eh È una svolta Mamma mia Se non c'è effetto È una svolta È veramente una svolta rara Sì vabbè Vabbè Non avanti Veste Grazie Dai io non c'è effetto Eletro Non c'è tutto Ma c'è l'elettro Grande e bella cazzone Grande e bella cazzone Ups Tio è rosso Oddio si usa superpozione Non ho paura di usare due volte Mamma mia regata Come la stiamo a svanca Controlli con livello 5 Coccia dopo Piccata dimmi che mori Che merda Non gli ha tolto un cazzo Doppio calcio Sì per forza Ma ho pure i film i PS Più che altro Tranquillo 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 Mamma mia è fatta regà L'ultima L'ultima Fai che non deve fare Non può più calcio Tanto gli fa guarda No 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 Non è effetto Voltevi che non può fa un cazzo Ok È fatta regà Coccia dopo eroi nazionale Mamma mia Coccia dopo eroi nazionale Cazzo Non è vero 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 8 9 10 Ah perché mi ha l'expede tutto Non servono le caramelle qui Per din dirindina Non ho ancora capito come si Utilizzano questi pokémon Spadrunnigia Oh ciao Oh grazie a me Come la figa di tua madre Adesso torniamo nella grotta dove Stava andando prima all'altro episodio Lui Deve andare sopra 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 Sinistra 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 Panna con Porca troia No È un pezzo grosso Dato per gli invitare Eh mamma mia Incredibile La mossa più utile No io sul serio Ma perché Ma che cazzo serve Perché basta solo quella No ma Perché hanno creato la mossa splash Non serve a un cazzo Vaffanculo Pezzi di merda Mi sento molto No mi royalty Fanno così Vai Ok Sbambambambambambambambambambam Non vediamo un cazzo Parla con cui No Parla con cui Parla con quello Porca puttana Aspetta ho curioso C'hai cazzo dei complessi Fuga joke Allora quindi c'è stata l'interruzione perché ho premuto WESC e quindi siamo di nuovo qua C'è stato un piccolo disguido e ora faremo Abbiamo dovuto arrivare fino a qua Si perché non aveva salvato il genio, ha premuto WESC e quindi ho dovuto ribattare la palestra a cazzi vari Comunque ora facciamo una bella cosa, fai start Aspetta qui Start Pokemon Si Vai su Klaus Ok Vai Flash Flash Ok Pam Goku usa Flash Flash A posto Quando lo posso usare due volte così se le va No Ah figati i tuppati Comunque stavo dicendo, non hai avanti E dobbiamo andare a consegnare la lettera a Mr Ravioli Senti, c'è il mio ribellente Tommaso Ravioli, come si chiamava Tommaso Ravioli Tommaso Ravioli Tommaso Ravioli, sentite il rumore sottofondo e compiere che è cominciato a Tommaso Ravioli Ho cominciato a fare pulizzi le pascola, stavolta già No, sta già partì Hi, I'm for a Tommaso Ravioli Che bello, non mi caga mai nessuno Ma tu sei qui, ma anche qua che ti caga Fatti, cioè Oh cazzo, è la lettera di licenziamento, cazzo Vabbè, tanto non avevo voglia di lavorare Ah, che avventi anni, che ho trovato stamattina i tre peli del pub C'ho una mossa TM47 abbiamo trovato, eh Che è a spaccaroccia? No Eh, dovrebbe essere tipo ferro artigli O Alla, all'acciaio Alla casa Ora, mi spieghi perché non hai usato il ruolo di fuga Ma perché noi abbiamo finito No, abbiamo finito quello Però se vuoi continuarti a fare un giulietto, vabbè, lo capisco Un giusto di rinacare Sei come mio padre che, mio padre, Tom Brider, un quadro se lo facevano in un'ora e mezza perché dove esplora tutto il mondo Zinn Zinn Funi di fuga Esatto Do sta funi di fuga? Zinn Funi di fuga C'è la selezione FNF, FNF dentro a Zinn BFFF forever Breakdance Olè, incredibile Bam, arrivato con Bumz, Bumz, Bumz The Gotham City Andiamo tutti a Gotham Incredibile, fantastico Unico Batman Zinn Apriamolo, zinn No, non apriamolo, zinn Vabbè, regà, noi si mettemmo un attimo sotto l'ombrellone, si rilassamo, cannetta, sordi, birretta, de qua, de là Vi lasciamo qui Ci vediamo al prossimo episodio Da grazie, è tutto Bella Ciao